Spazio per Rappato, può puntare verso l'era avversaria, il lattaglio di Sedo al finale a Sedo, fa parte il tiro, esterno della rete E con sottoforte per Martínez, pallone sbuggia a dita e poi lo recupera In senare di Rappato, due su di lui, di punta Rappato, e poi arriva Sedo, grabbonda Poi subito la verticalizzazione per Rappurielo che anticipa tutti E' già ma in porta, ma l'altro sopra la traversa era sulla trentarezza Morimoto punta Diego Silva, se ne va, magia del gioco riso, Morimoto in area di rigore Diego Silva lo presta, Morimoto va giù, Brighi, dice che veniva un farsi A volo piaccianti, di testa Spolli, ha avuto la palla dell'1-0 Partito Rolandinho, Antonini, Siedolfa, zona tiro, Siedolfa, batte il tiro La palla di poco, alto sopra la traversa Palla sul secondo palo, incrocia dei pali Crosse di palto in aria, Inzaghi Stacca l'olandese, palla in area di rigore per Inzaghi Di ritorno per Ulterra, nel tiro, rete, rete, Ulterra Con un buon pallone Inzaghi, parte Inzaghi, a rimorca ancora, Ulterra, prova liberale in destro Ulterra, cerca il numero, rete, cosa ha fatto Ulterra?